Occhio Sono autistico Ok Smolder, quindi non giochiamo in Gage Ti prego Paoletto Impara dai tuoi errori Mamma mia, tragico Che palle giocare con Smolder Già no, sto più giocando No, giocherei Alistair Anche Tyreek forse lo è male Però mi sa che Alistair blind è più safe Ah, Rael Ah, che palle Vabbè, non è grevissimo, dai Minchia, praticamente Smolder ha solo killato Ash Ah, troppo davabile Potrebbe finire bene per noi Direi che non è finita bene per noi Meno male Land lose for me Have fun Play more Mora è un mcdz Ok. Direi bene. Vabbè, ci accontentiamo di un Montlade. Minchia, oggi in bolla, ragazzi. Paccato. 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 Ho fatto proprio l'ingaggio di merda, dai. Abbiamo vinto, ragazzi. E' angosciante giocare a questo livello. Io mi sono rotto il cazzo. Io non voglio fare il chirurgo, fare interventi a cuore aperto. Io voglio zappare la vigna. Io voglio accarezzare i cani. Paccato. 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 Mi va bene anche se muoio. Ecco, basta che mi guida ho pure da volte. Occhio! Sono autistico! Sono autistico! Allora, uno più uno sapete che non so se è venuto a uscire, no? Così forse sì. Let's go, boys! Eeeh, gran game! Spero che ci arrivi qualche honor, magari. Che dite? Uno. Un honor per ridere della D.Carrie? No. We love you, Paolo Canons! We love you, Paolo Canons! Ventudes! Ventudes! Support Gap! Support Gap! Mwah! Mwah! Vabbè! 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 Paolo Canons! Vabbè! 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 Grazie.